salmo 126 canto del ritorno quando il signore ristabilì la sorte di sion ci sembrava di sognare allora la nostra bocca si riempì di sorriso la nostra lingua di gioia allora si diceva tra le genti il signore ha fatto grandi cose per loro grandi cose ha fatto il signore per noi eravamo pieni di gioia ristabilisci signore la nostra sorte come i torrenti del negab chi semina nelle lacrime mieterà nella gioia nell'andare se ne va piangendo portando la semente da gettare ma nel tornare viene con gioia portando i suoi covoni